A tutti gli azzurri, ragazzi e ragazzi, beach volley e volley, vi voglio assolutamente a Rio de Janeiro. Beach volley, cioè ci sta troppo bene, capito, sulle spiagge di Rio. Ugege, ugege, vai, tifo per voi, hop, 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 da una Svizzera, eh, non so se rendo l'idea. Vi voglio bene, grandi, ciao!